No, e allora si prepara poi Isabella Panfilo. Allora, sempre una poesia di omaggio al mare, visto che abbiamo questa esperienza della laguna. Lux amissa. È impossibile ritrovarla per intervalla somni, quella luce, riaprire la porta del cielo dove si espansa il mare come un'esplosione d'assenso. Eppure, con gli occhi chiusi nel pozzo nero di una stanza, io so che l'ho vista, oltre la spuma d'Ilovic, verso i cancelli di Ist, ma dirla è di rilatare il cuore a quella distanza di una mente che vede le onde partorire smeraldi, inzummate furiose dall'occhio interiore sui fianchi ruvidi di pini della montagna. Alla fine di tutto questo, un verso si apre, come un frangente di esultanza, di certezza, per un possesso, come un bisogno di ringraziamento, per la morte che brilla, delle cose che abbiamo amato, la oltre le parole, in una vita più lieve. Grazie.